La seconda corsa è un confronto per gentleman, premio Gentleman for Life, corsa senza frusta che raccoglie 10 concorrenti al via sul miglio, 1 Ultimo Princi, 2 Ubertà dei Venti, 3 Mr. Charm, 4 Pedro Almodovar, 5 Urla dei Venti, 6 Vertigo Spin. In seconda linea 7 Unica Chi, 8 Ulisse degli Dei, 9 Ultra Lady Grad, 10 Ulisse LL, favori per Vertigo Spin in chiusura, alternativa principale Ubertà dei Venti che ora passa favorita. E poi terzo incomodo è Ultimo Princi, macchina intanto che accelera, partiti in questo momento sono veloce Ultimo Princi ma è veloce Vertigo Spin che in poche battute si avvantaggia e prova ora a scendere alla corda contro Ultimo Princi. Scende quindi in 100 metri in testa, Vertigo Spin nei confronti di Ultimo Princi e Ubertà dei Venti, all'esterno c'è Mr. Charm, 200 iniziali in 15,2 per Vertigo Spin, che nonostante il numero 6 esterno a tutti, è partito veramente molto molto svelto e ora conduce cercando di moderare l'andatura dopo lo strappo nei primi 100 metri. Quarto iniziale che se ne va in decelerazione, 31,6. E c'è l'anticipo da parte di Ulisse degli Dei, c'è anche un agganciamento probabilmente con Numero 8 Ulisse degli Urla del Dei, Vento. squalificato. I due Numero 5 Urla del tenendo un po' di Vento, scompiglio, vengono squalificato. squalificati entrambi ovviamente. E così al comando dopo 700 metri di gara Vertigo Spin in seconda posizione Ultimo Princi, poi Ubertà dei Venti che muove a largo per anticipare Ulisse LL, lungo la corda va invece Mr. Charm che precede Unica Chi. In coda vediamo Ultra Lady Grad, intanto il chilometro completato in 1:19,4, fin qui scherzato Vertigo Spin, però ora Ubertà dei Venti si porta deciso al suo attacco e a 500 dalla conclusione lo copre interamente, Vertigo deve ripartire, 400 alla conclusione, 14,6 il parziale, rimane più indietro Ultimo Princi, insiste Ubertà dei Venti su Vertigo che ora riprende vantaggio a metà della curva conclusiva, un paio di lunghezze di margine su Ubertà dei Venti, però finisce con lo sbagliare. Vertigo Numero Spin 6 all'ingresso in Vertigo addirittura Spin, d'arrivo ed è così squalificato. Ubertà dei Venti che Numero si ritrova 7 in Unica vantaggio Kei, squalificato. e nel finale controlla e consolida la situazione per vincere nettamente su Ultimo Princi, il terzo posto per Ulisse LL. 1,16,9, colpo di scena con l'errore di Vertigo Spin sull'ultima curva quando cercava di svincolarsi da Ubertà dei Venti e c'era anche riuscito, ma ha sbagliato appunto ai 200 finali e così tutto semplice per Ubertà dei Venti, Thomas Manfredini. Training di Gennaro Casillo, il ritorno al successo per Ubertà dei Venti dopo un periodo abbastanza critico, la quota di 2,41 al totalizzatore per quella che era diventata la favorita, il secondo posto per Ultimo Princi che precede Ulisse LL, ma intanto suona la sirena, quindi tutto da verificare, da controllare. Attenzione, la giuria prima di confermare l'ordine d'arrivo si riserva di visionare il filmato della corsa.